Tocca a fare un gioco, sei carico o no? Sì, so carico, so cosa Fa la faccia da carico Fa la faccia da carico La faccia da carico Eh, so io come Balla! Questo è da carico Questa è da coglione, meraviglia Dagli, quel che hai da fare è fatto Allora, abbiamo questo fazzoletto Guarda, fa vedere a tutti che è un fazzoletto Eh, è un fazzoletto Fa vedere, c'è qualcosa Come ti vuoi quest'altra mano? C'è qualcosa? No, non c'è niente Non c'è niente Ok, allora Piegamo così, senti? Senti se è piegato, è piegato? C'è niente sotto? No Lo piego così? C'è niente, senti? C'è un parte coglione Non è perché non c'è niente? Eh, sì, ma tocca farlo vedere Allora a casa Sennò sembra che è truccato, no? Senti, con tutte le tue le mani Beh, senti, eh Ok Allora Guardate Lo strappiamo Strappa anche tu Desta altra parte Strappelo Famili su Tira su Ok, da? Guardate Lo stiamo strappando Non c'è niente Soffia Adesso che siamo arrivati così Fa così Fa così Testa di cazzo Testa di cazzo Sette volte Stroncio Va a pancura Oddio Io Ti do la zappata Testa di cazzo Guarda che mi ha messo Ma come? Che è scemo Ah Guarda che a pancura Ce la sta vicinta a me Te la le va Ah Non c'è niente Non c'è niente